Il verbo piacere funziona in modo strano in italiano, ma non è l'unico verbo che funziona così. Quindi vediamo verbi che hanno la stessa struttura grammaticale di piacere. Ciao a tutti, io sono Stefano e sono un insegnante di italiano per stranieri. Nel video di oggi vedremo dei verbi che hanno la stessa struttura grammaticale di piacere e che sono davvero molto utilizzati nell'italiano di tutti i giorni. All'inizio di questo video faremo un piccolo riassunto del verbo piacere, però se vuoi ho già fatto un video su questo argomento in cui ti spiego come funziona il verbo piacere e se vuoi puoi guardarlo cliccando sul link in descrizione. Prima di iniziare però con la lezione di oggi voglio ricordarti che ho una newsletter, quindi se ogni domenica vuoi ricevere dei contenuti interessanti anche extra per studiare l'italiano, puoi iscriverti alla mia newsletter cliccando sul link sempre in descrizione. Fantastico, adesso possiamo iniziare, quindi facciamo un breve ripasso del funzionamento grammaticale del verbo piacere. Guardiamo questa frase: mi piace la pizza. Mi piace la pizza. Come puoi vedere, io scelgo piace, la terza persona singolare del verbo piacere, perché la pizza, la cosa che mi piace, è una, è singolare. Poi uso il pronome oggetto indiretto mi perché sono io la persona a cui piace la pizza. Puoi immaginare la frase anche come la pizza è piacevole per me, dove per me diventa mi. Se però non mi piace solo una cosa, ma più cose, allora devo usare la terza persona plurale del verbo piacere, quindi piacciono. Per esempio, mi piacciono le macchine rosse. Mi piacciono le macchine rosse. Ora ricorda che con il verbo piacere dobbiamo sempre usare i pronomi oggetto indiretto. Per esempio, gli piace la pasta. La pasta è piacevole per lui. Le piace uscire con gli amici. Uscire con gli amici è piacevole per lei. Ci piacciono i concerti all'aperto. I concerti all'aperto sono piacevoli per noi. Benissimo, ora possiamo iniziare a parlare dei verbi simili a piacere dal punto di vista grammaticale e il primo verbo di oggi è bastare. Questo verbo bastare significa essere sufficiente e può essere usato con le persone e le cose. Vediamo alcuni esempi. Non mi bastano 2 ore. Non mi bastano 2 ore, cioè 2 ore non sono abbastanza per me. Ti basta un uovo? Ti basta un uovo? Un uovo è sufficiente per te? Mi basti tu. Mi basti tu. Tu sei sufficiente per me. Quindi ricorda, per non mi bastano 2 ore, scelgo bastano perché la cosa che non mi basta è plurale, 2 ore. Ecco perché bastano. Poi aggiungo mi perché per me, cioè 2 ore non sono sufficienti per me. Stessa cosa per ti basta un uovo è sufficiente per te. L'ultimo esempio è un po' più complicato perché dobbiamo coniugare il verbo bastare nella forma tu. Questo perché il soggetto della frase è tu. Infatti io dico mi basti tu, cioè tu sei sufficiente per me. Quindi dobbiamo coniugare il verbo bastare nella seconda persona singolare. Basti. Tu mi basti tu. Ti consiglio però di rispettare questo ordine e mettere il soggetto alla fine. Mi basti tu, esattamente come facciamo col verbo piacere. Di solito non diciamo la pizza mi piace, ma mi piace la pizza. Entrambe le frasi sarebbero corrette, tu mi basti e mi basti tu, però io direi che mi basti tu è più comune nell'italiano di tutti i giorni. E ora passiamo al secondo verbo di oggi, mancare. Mancare.
Se usiamo mancare con le persone, stiamo dicendo generalmente che sentiamo la mancanza di qualcuno, siamo tristi perché non vediamo qualcuno. Se invece usiamo questo verbo con le cose, significa restare ancora, ma non ti preoccupare, vedremo alcuni esempi tra poco. Cominciamo con il primo significato e vediamo un esempio. Mi manchi. Mi manchi, cioè io sento la tua mancanza. Quindi qui uso mi perché sono io che sento la mancanza e poi uso manchi, cioè il verbo coniugato nella seconda persona singolare, perché tu è il soggetto della frase. Tu mi manchi, ecco perché manchi, seconda persona singolare. Ti manchiamo, ti manchiamo. Io sto chiedendo a te se tu senti la nostra mancanza. Quindi di nuovo usiamo ti perché sei tu che senti la mancanza di qualcuno e manchiamo perché noi siamo il soggetto della frase. Quindi è facile, ti insegno un trucco per ricordare come funziona questo verbo, ma anche tutti gli altri, con le persone. Mia sorella partirà per gli Stati Uniti ad agosto per 10 mesi e mi mancherà tantissimo. Lei è felice perché parte e io sono triste. La persona triste, cioè io, è il pronome oggetto indiretto della frase, quindi mi. La persona felice, che invece parte, è il soggetto della frase e quindi dobbiamo coniugare il verbo mancare in base a questo. In questo caso mia sorella parte, quindi lei, quindi manca, oppure al futuro mancherà. Ed ecco perché diciamo mi mancherà. Lo so, è un po' complesso, ma se ci ragioni, se ci pensi, vedi che avrà senso. E questa regola che ti ho appena detto funziona anche per tutti gli altri verbi e ovviamente anche il verbo piacere. Come ti ho detto, il verbo mancare si può usare anche con le cose e significa restare ancora. Guardiamo questi esempi. Mi manca una pagina del libro. Mi manca una pagina del libro. Qui sto dicendo che mi è rimasta ancora una pagina del libro, cioè devo leggere un'altra pagina e poi ho finito il libro. Oppure ci mancano 5 chilometri per arrivare, cioè noi dobbiamo fare ancora 5 chilometri, abbiamo 5 chilometri ancora da percorrere e poi siamo arrivati alla nostra destinazione. È chiaro come funziona e ovviamente anche in questo caso le regole grammaticali sono sempre le stesse. E ora parliamo del terzo e ultimo verbo, servire. Servire. Questo verbo semplicemente significa avere bisogno di. Avere bisogno di è la stessa cosa, ma è davvero molto molto usato nella lingua di tutti i giorni. Forse anche di più di avere bisogno di. Anche in questo caso funziona come piacere sia con le cose che con le persone. Per esempio, mi serve un passaggio a casa, cioè io ho bisogno di un passaggio per andare a casa. Mi servono 2 ore in più, cioè ho bisogno di altre 2 ore. Vi serve una mappa? Vi serve una mappa? Cioè avete bisogno di una mappa? Ci servite ora. Ci servite ora, cioè noi abbiamo bisogno di voi ora. Come vedi, le regole sono sempre le stesse. Usiamo serve quando la cosa di cui abbiamo bisogno è singolare e servono quando la cosa di cui abbiamo bisogno è plurale. Invece con le persone cambiamo il verbo servire in base alla persona che ci serve. Per esempio abbiamo detto ci servite ora perché noi abbiamo bisogno di voi, quindi voi servite a noi, ci servite ora. Se volete essere più educati potete usare questo verbo al condizionale e per esempio dire mi servirebbe una mappa della città.
mi servirebbe una mappa della città, cioè avrei bisogno di una mappa della città. Spesso in italiano usiamo il condizionale per essere più educati e gentili. Benissimo, spero che l'uso di questi verbi ti sia più chiaro adesso e se ti ho aiutato a capire una nuova cosa in italiano, non dimenticare di lasciare un bel mi piace, perché questo mi aiuta davvero tanto. E se non vuoi perdere tutti i contenuti futuri, non dimenticare di iscriverti al canale, perché ne stanno arrivando tantissimi molto belli. E per qualsiasi domanda lascia un commento qui sotto e cercherò di risponderti il prima possibile. Noi abbiamo finito per il video di oggi e ci vediamo nel prossimo. Un abbraccio dall'Italia. Ciao!